Ieri il sole 24 ore confrontava i fondamentali economici d'Italia e Spagna. Il nostro paese sopravvanzava la Spagna in 4 indicatori su 5. Solo sul debito pubblico, ma la cosa è nota, stiamo peggio di loro. Invece quella che passa per un'autorevole agenzia di rating, Moody's, ieri ha declassato noi ma non la Spagna. Nelle ermetiche sigle della finanza internazionale abbiamo perso un A. Da A a 2 siamo passati ad A2. Le ragioni principali di questo giudizio severo? Il debito pubblico, problema tradizionale per il nostro paese, e l'incertezza politica, che invece è una mezza scemenza che ci tiriamo addosso. Perché dico che è una mezza scemenza? Perché sono due anni che a leggere i giornali italiani alle porte una crisi di governo che però non arriva mai. O perché fini se ne va, o perché la Liga fa le bizze, o perché ci sono dei fantomatici pidellini che vogliono far fuori Berlusconi, la crisi è sempre alle porte, ma resta alla fine sempre e comunque un pio desiderio di chi la auspica. Invece da due anni si susseguono voti di fiducia, da cui il governo è scindenne. La maggioranza vota una manovra economica che soddisfa l'Europa, ma nessuno ne parla. C'è sempre quella crisi virtuale, quella che piace ai giornali, a qualche finanziere, a qualche intellettuale o presunto tale, che anche se non arriva mai, fa del male al nostro paese, perché fuori dai nostri confini qualcuno ci crede. Ora, io ho un grande rispetto per le regole democratiche, per il gioco politico, per le ambizioni di tanti, per le analisi anche più strampalate che appaiono sui quotidiani. Per cui se la maggioranza di governo dovesse sfaldarsi, beh venga la crisi. L'unica cosa che non si può fare è inventarsela un giorno sì e uno no. È un atto di masochismo nazionale. Soprattutto non si può dare modo a quattro furbetti, appunto Moody's e Sochi, che hanno perso autorevolizza anche nel loro paese, e visto l'andamento delle borse di oggi e anche sui mercati, di speculare solo su delle voci. Le crisi economiche, ricordiamocelo, oltre ad impoverire molti, finiscono anche per arricchire pochi. I soliti noti.